Di nuovo in diretta per andare a Cornuda, dove è arrivata una stella, una leggenda, una vera e propria leggenda del basket. È il suono delle scarpe che si muovono sul campo a risuonare di nuovo a Cornuda. Tra le tante dei giovani anche quelle del leggendario campione della Benetton degli anni d'oro, Marcelo Nicola, in paese per l'inaugurazione del campetto protetto dedicato ai ragazzi, dove possono giocare insieme e in sicurezza, creando così un nuovo polo di socialità. Sempre bello vedere queste iniziative da parte delle amministrazioni pubbliche, perché è un punto dove i ragazzini possono ritrovarsi, divertirsi, piuttosto che stare tra virgolette a spendere del tempo in altri posti. Se in un campo da basket, che è lo sport che io personalmente particolarmente amo da piccolino e dove ho giocato in campetti come questi, molto meglio, però siano di calcio, di qualsiasi sport, sempre fa bene ai ragazzi che possano stare assieme. Al taglio del nastro tante stelle della palla a spicchi, un'occasione per conferire loro un premio per l'esempio e la carriera. Sono il luogo, il posto dove i ragazzini possono esprimersi più liberamente, non ci sono gli allenatori, non ci sono costrizioni, possono usare la loro fantasia, essere creativi, giocare, divertirsi. Nuove opere pubbliche nate dalla collaborazione tra pubblico e privato. Il nuovo impianto sportivo si trova dietro al municipio in via Franzoia. Una grande soddisfazione per noi come amministrazione, che abbiamo investito molto sulle strutture sportive e in particolar modo su quelle aggregative. Uno spazio rinnovato, riqualificato, sicuro, in cui i ragazzi possono ritrovarsi e stare assieme in maniera sana. Prima di aprire la pagina dal Bellunese, tanti fatti di cronaca o gli aggiornamenti anche da cima a Marcora, ritorniamo a Conegliano con Lucio Zanato per la Dunata Triveneta. Manca davvero poco alla grande serata che vi trasmetteremo in diretta. Lucio. Sì, esatto, riprendo la linea perché poi noi ricominciamo alle 8:30, il tempo del logistico di cambiare un po' di batterie, ricominciamo considerando che da questa mattina siamo costantemente in diretta. Sono in Piazza Cima, quello è l'Accademia, all'interno del teatro ci sarà la serata, chiamiamola così, di gala con la fanfara di Conegliano, ma anche altri eventi. Però è una serata piena, quella che invece noi proporremo con le reti Media Nord-Est, Cori per un canale, diretta in mezzo alla gente, a sentire la gente, sentire i cori spontanei dall'altro, ovvero il canale di Antena 3. Allora, intanto vengo qui perché intanto disturbo un attimo e chiedo un attimo per la diretta, un secondo, chiedo scusa signore, mi prendo il generale Cauteruccio, generale, lei che insomma di, come dire, alpinità ne conosce tanta, di raduni ne ha visti tanti, come giudica questo raduno di Conegliano? Molto bene, perché la partecipazione è valida e forte e poi Conegliano me lo merita. Questo è un patrimonio di valori Conegliano, c'ha una tradizione alpina che pochi conoscono. E si vede anche con i musei che hanno i valori che attribuiscono alle attività. Io sono rimasto meravigliato anche di questo. Poi le adunate alpine sono quelle che sono, insomma, non devo spiegarlo. Però abbiamo sentito il presidente Sebastiano Favaro che ha detto ci sono persone che non capiscono nulla. Guardi, io penso che su queste certe cose bisogna ragionare meglio in alto loco, sa? Perché la situazione non è buona. Non bisogna sempre pensare che ci sia la pace perpetua garantita. E bisogna perlomeno mantenere i reparti che meritano. Lasciamo stare, un discorso veramente che... Comunque i reparti che meritano e il reparto alpino merita. Guardi, gli alpini sono, a me, ho girato in giro per le altre nazioni, le migliori truppe da montagna del mondo. Questo me lo dicevano gli americani che hanno sempre la cresta, va bene. La puzza sotto al naso, si dice da noi. Per cui io sono fiero di essere stato con loro anche adesso, è la mia famiglia. Grazie generale, per l'ultima battuta, prima di ridare la linea, la voglio fare con il mio gruppo, cioè con il gruppo Città di Treviso e con Adriano Giuriato, che è il decano del gruppo e che ha pensato questa marcia che è partita dal Bosco delle Pennemozze, dal Bosco del Ricordo, ed è arrivata oggi con i muli, con le persone, uno sforzo perché è uno sforzo, però carico di significato.
Beh, indubbiamente è stata dura, al di là dei chilometri fatti, la temperatura veramente ci ha sfiaccato molto. Però diciamo che era un dovere fare queste cose, è un dovere per Conegliano soprattutto. Per me i raduni triveneti hanno una valenza superiore alle adunate, anche perché sono più un momento di raccoglimento diverso. Non è che la dunata non vada bene, però c'è un'atmosfera diversa. Tra l'altro poi negli ultimi anni le ultime adunate hanno un significato molto commerciale, non ci sono più gli alpini nei centri, ma ci sono bancarelle. Non è più la dunata di 40-50 anni fa. Mentre i raduni sono rimasti uguali? I raduni sì, ci sono anche bancherelle, però vedi un'atmosfera diversa, ecco, per questo è stato anche un motivo che non sono andato a Biella quest'anno. Però è venuto qua a Conegliano. Ma qua a Conegliano, e l'anno prossimo, Signore mi dà forza e salute, andrò a Gemona e poi Treviso, indubbiamente. E poi Treviso. Lì non si può mancare. Non si può mancare. Allora, con un'ultima immagine agli alpini del gruppo Città di Treviso, quindi del gruppo cuore della città, ma soprattutto poi dietro di tutta questa gente, di tutto questo divertimento, di tutta questa sana alpinità, con queste immagini restituisco la linea al telegiornale, pronto a riprenderla intorno alle 20:30 per la grande serata, sempre in diretta qui su Antena 3. A te la linea. Assolutamente Lucio, ci saremo, grazie a te Tommaso Migotta. Adesso noi andiamo a Belluno. Un boato, poi la nuvola di polvere, una frana di enormi proporzioni si è staccata nel pomeriggio da Cima Marcora. Siamo sul gruppo della Sorapissa tra Cortina d'Ampezzo e San Vito di Cadore. Sul posto si sono subito recati gli uomini del soccorso alpino per scongiurare la presenza di persone ed escursionisti. Le operazioni sono tuttora in corso e a seguirle anche l'assessore regionale alla protezione civile Giampaolo Bottaccin ha attivato il centro operativo comunale di Cortina, mentre il vice sindaco di San Vito di Cadore è sul posto, così come i vigili del fuoco e i carabinieri. La nuvola di polvere è ancora alta e densa, ha impolverato diversi mezzi che tra l'altro transitavano nel pomeriggio sulla Lemagna che è stata anche chiusa per poi essere riaperta appunto dopo una prima verifica. Un distacco analogo si era registrato il 17 settembre del 2023 sempre dalla stessa Croda e ancora 2 anni prima, nel 2021, quando i crolli si erano susseguiti nell'arco di 48 ore. Oggi pomeriggio quindi il nuovo episodio, la grande nuvola di polvere detritica, ha destato preoccupazione tra i residenti con appunto la chiusura immediata del tratto di Alemagna, sottostante poi riaperto al traffico. Non risultano al momento chiamate al soccorso alpino né al numero verde di protezione civile da parte di privati. La situazione in evoluzione e chiaramente vi daremo tutti gli aggiornamenti nel corso delle prossime edizioni. Si è registrata questa frana, questo lo veniamo a sapere proprio in questi minuti, a 3.205 metri di altezza, quindi uno scenario davvero impressionante, quello che si è sviluppato nel pomeriggio tra Cortina d'Ampezzo e San Vito di Cadore. Belluno, al centro bellunese, al centro della cronaca nella giornata di oggi, dopo la lite finita in tragedia ieri sera nella frazione di Soccherra. Siamo in comune di Ponte nelle Alpi, una lite tra vicini di casa con la morte del 54enne Fabrizio Poncato, che è caduto e ha battuto la testa. Appunto il dramma a Soccherra, le indagini dei carabinieri, domani nelle prossime ore sarà svolta l'autopsia. Non si capisce neanche la dinamica, non riesco a capirla e non riesco a mandare giù, non riesco a dire altro. Per capire, chi è che si è accorto di quello che succedeva? Ma era qua tutti fuori, c'era la gente. Erano in tanti? Ma sì, c'era anche sua mamma, era qua, se l'ha visto praticamente morire. È lo zio della vittima che ci parla raccontando gli ultimi istanti di Fabrizio Poncato, una tragedia avvenuta in piena notte a cui avrebbero assistito altre persone.
Tra loro purtroppo anche la mamma del 54enne che ha perso la vita. Ponte nelle Alpi, frazione di Soccher, via Garibaldi. Questa la casa della vittima. Dall'altra parte della strada, quella della persona che avrebbe causato l'incidente fatale. Il motivo parrebbe fossero liti di vicinato. Tutto sarebbe accaduto per una questione di confini, una rissa scoppiata in strada nella notte con Poncato che cade, sbatte con la testa sullo spigolo del piccolo muretto che fa da bordo alla strada. Non si vede nemmeno una goccia di sangue, ma l'urto è stato letale, tanto che l'uomo ha perso la vita sul colpo. Chi conosce la persona che ne sarebbe stata la causa non se ne fa una ragione. E si è sempre distinto per la sua disponibilità, e per la sua simpatia e anche per il suo amore per il lavoro, quindi veramente sono scioccata da questa notizia, perché posso dire che è una brava persona e quindi so che anche è un grande papà, e quindi queste notizie sconvolgono tanto e dispiacciono, perché distruggono una comunità che non se lo merita, perché è fatta di brave persone. Dopo l'intervento nella notte del medico legale Antonello Cirnelli, nelle prossime ore è stata disposta l'autopsia. Il reato che si potrebbe configurare è quello di omicidio preterintenzionale. Sarà fondamentale la ricostruzione dell'accaduto da parte dei carabinieri del comando provinciale di Belluno, che subito si erano recati sul luogo della tragedia e che vi sono tornati poi questa mattina. Una comunità scossa, quella di Ponte nelle Alpi, così il sindaco. Sono stata avvisata dell'accaduto appena mi hanno riferito di chi si trattava. Mi sono recata sul posto anche perché sono persone e luoghi a me ben noti. Io comunque abito a Paiane, tra l'altro la vittima è mio vicino di casa. Entrambi li conosco personalmente anche per motivi professionali, per cui a maggior ragione insomma, non ho potuto fare a meno che recarmi immediatamente sul posto. In questo momento non posso che dire che siamo una comunità sicuramente scossa da questo accaduto. Non ci si aspetterebbe mai che possa succedere qualcosa del genere, tanto più all'interno di una comunità comunque unita come quella di Ponte nelle Alpi, e soprattutto di una frazione che insomma, spicca anche lei per unità, per cui veramente una comunità scossa. Si sente più scossa come sindaco o come conoscente delle persone coinvolte? Devo dire la verità, entrambi, forse alla stessa maniera, perché come sindaco ovviamente non ti aspetteresti mai e non vorresti mai che accadesse qualcosa all'interno della tua comunità, qualcosa del genere, di così drammatico. Scossa altrettanto, perché ovviamente due persone entrambe note, a me note, per cui pensare che insomma ho parlato con Fabrizio Poncato qualche giorno fa scambiando delle battute, perché lui era solito essere anche particolarmente ironico, diciamo, e Daniele Burigo anche lo vedo quasi quotidianamente anche per motivi lavorativi, quindi veramente una cosa che ha toccato sotto entrambi i profili. Ed è stato ritrovato purtroppo senza vita Igor Turcan, il 44enne di Pieve di Cadore, del quale la famiglia non aveva più notizie da quando la notte scorsa era uscito di casa. Le ricerche erano scattate questa mattina alle 7, visto che il 44enne non aveva fatto più cenno di dove si trovasse o cosa stesse facendo. Nel pomeriggio la notizia della tragedia, con la speranza di trovarlo ancora in vita, si erano mobilitati per cercarlo il soccorso alpino di Pieve di Cadore, delle stazioni limitrofe, della Guardia di Finanza con unità cinofile, droni e i vigili del fuoco con il proprio elicottero. Nel pomeriggio dunque l'epilogo. Grave incidente sempre per la cronaca, questa mattina siamo sulla Sinistra Piave. Grave incidente sulla Sinistra Piave, oggi in tarda mattinata. L'autista di una Renegade, uscendo in strada per andare verso Ponte nelle Alpi, non ha visto sopraggiungere un KTM 125 che viaggiava in direzione Belluno. Lo schianto è stato devastante e ad avere la peggio è stata Siria, la 19enne che guidava la moto, che ha riportato vari traumi, tra cui una frattura esposta a una gamba. Sul posto sono arrivati immediatamente da Belluno autoambulante del 118, carabinieri e vigili del fuoco.
La ragazza, che non ha mai perso conoscenza, è stata stabilizzata dai sanitari, che hanno fatto intervenire anche un elicottero. Il luogo dove è avvenuto non consentiva però l'atterraggio del velivolo e i sanitari sopraggiunti sono stati calati con un verricello. La ragazza è stata quindi portata in ambulanza fino a dove l'elicottero è potuto atterrare per essere poi portata in ospedale a Treviso. In centinaia oggi a Belluno per dire basta al massacro del popolo palestinese sulla striscia di Gaza. Palestina libera è il mantra gridato col nodo al petto dalla comunità bellunese scesa in piazza per schierarsi a fianco del popolo palestinese da oltre 600 giorni, vittima della furia omicida dell'esercito israeliano perpetrata attraverso le bombe, la fame e il terrore. Un genocidio le cui immagini drammatiche rimbalzano sui social, alimentando il senso di impotenza di chi ripudia ogni forma di violenza, specialmente se a scapito degli ultimi, degli indifesi, dei bambini. I bambini che stanno morendo, le donne stanno violentando, veramente siamo qua per aiutare loro, almeno per mangiare, perché per questo cosa i bambini stanno morendo, per favore fate qualcosa. Assieme a questa donna, la cui famiglia vive proprio a Gaza, centinaia, a cominciare dagli studenti, si sono stretti nel dire basta a un massacro dalle responsabilità anche politiche, pagato con la vita di decine di migliaia di civili. Noi non ci giriamo dall'altra parte, ma tante persone nel nostro governo invece lo stanno facendo e continuano a farlo, e noi siamo qui per rivendicare che vogliamo un'educazione alla pace, un'educazione che ci parli di quello che sta succedendo in Palestina. Quando la formazione di un popolo passa per la negazione di un altro, significa che c'è qualcosa veramente che non va. 80 anni non hanno insegnato assolutamente nulla, si deve finire questo genocidio perché la Corte internazionale si è espressa, questo è un genocidio. Il popolo palestinese è mortificato e umiliato da decenni, in vari modi, e noi siamo sempre stati nel silenzio. Penso che sia assurdo continuare a girare la testa dall'altra parte, ecco. Tutti quanti dovremmo rendercene conto, abbiamo le immagini sotto gli occhi di tutti, ci sono. È ora di alzare un po' la testa e protestare un pochino, ecco. È una cosa necessaria che tutti, al di là delle idee politiche, degli schieramenti, dovrebbero assolutamente fare, perché ne va dell'umanità intera, questo è fondamentale. Questo è il messaggio partito dunque da Belluno nella giornata di oggi. Siamo alle battute conclusive di questo telegiornale, giusto il tempo di ricordarvi che fra 19 minuti, secondo più, secondo meno, la lunga diretta andrà in onda, la lunga diretta da Conegliano. Vi racconteremo la serata alpina della città del Cima. Già Lucio Zanato vi ha anticipato gli appuntamenti, tanti appuntamenti che si susseguiranno e con il gran finale sulla scalinata degli Alpini, proprio nel cuore di Conegliano. Quindi dalle 20:30 rigorosamente in diretta su Antenna 3 la lunga serata, la lunga notte degli Alpini. Poi noi ritorneremo in diretta domani mattina alle 7:30 puntuali per lo sfilamento e sarà possibile come sempre mandare i vostri messaggi. È tutto per il momento da Treviso e Belluno, grazie davvero per l'attenzione. Subito dopo la sigla c'è il meteo alle 20:30, poi la grande serata alpina. Buona serata.